Amici rossoneri, è il momento di scendere in campo, perché è tornato il Fanta dei milanisti. In palio ogni giornata ci sono maglie ufficiali del Milan, buoni Amazon da 100 euro e, tra i premi finali, iPhone 16, MacBook Pro 14 pollici e molto altro. 270 crediti per la rosa, mercato sempre aperto, ma soprattutto solo milanisti. Sfida gli speaker di Radio Rossonera e gli altri ascoltatori. L'iscrizione costa solo 19,99 € per tutta la stagione. Vai su fantalgoritmo.it/Radio Rossonera e affrettati, perché in caso di spareggio vince chi si è iscritto prima. Ben ritrovati amici di Radio Rossonera, buongiorno a tutti qui dalla radio, giovedì 11 settembre del 2025, buona giornata, buon mattino Milan, ormai siamo quasi alla vigilia del ritorno in campo con Enrico Boiani. Ciao Henry. Ciao, buongiorno a tutti, ben ritrovati, come diciamo sempre, soprattutto a chi ci supporta attraverso i like, i commenti, le iscrizioni e gli abbonamenti. Grazie di cuore ragazzi a tutti coloro che lo faranno. Non ci sarà Rafael Leao, perché insomma è ormai abbastanza chiaro, insomma, a meno di miracoli sportivi, anzi fisici più che sportivi, delle ultime 24 ore non dovrebbe esserci appunto con il Bologna, anche proprio per parole sue, perché ieri c'è stato il San Siro Gentleman, è stato premiato Rafa, è stato premiato Gabbia, è stato premiato Ricci, insomma per la classica serata del Gentleman. Gabbia per il gol, ma ne parliamo dopo, e Rafa a margine diciamo del premio ha rilasciato qualche dichiarazione e una su tutte parlava dell'infortunio, cioè questa: stiamo lavorando per tornare al più presto possibile, ma è una lesione per la quale non si possono prendere rischi. E quindi insomma Rafa abbastanza chiaramente fa intendere quello che è il problema. Ne abbiamo parlato tante volte in questi giorni, nella scorsa settimana. Quando c'è una lesione non si scende mai sotto i 20 giorni, mai. Si va sempre dai 20 a salire. E quando si va dai 20 a salire è perché è presente la lesione. Cioè è una cosa che vale da una parte e dall'altra, come la si legge. Quindi se si è andati oltre i 20 giorni e si andrà, è perché c'era lesione. Non era né un'elongazione né altro, come ci ha raccontato anche ieri il dottor Marano. Simo, diciamo che il dottor Marano è stato molto chiaro, ha detto se è un'elongazione la lesione non c'è e quindi siamo ben oltre i tempi. Se invece i tempi sono questi, probabilmente c'è stata una lesione. Ieri Leao ci viene a dire è una lesione per cui non possiamo prendere rischi e io sono d'accordissimo, e quindi significa che era un pochino di più di un'elongazione. E si va ben oltre, sappiamo che il polpaccio l'avevamo vissuto anche già con Mike Maignan, è un muscolo noioso da questo punto di vista, cioè un muscolo che ti porta a magari stare un pochino più cauto riguardo il rientro in campo, e quindi arriveremo a un mese, perché si è fatto male il 17 di agosto in Milan Bari, quindi arriveremo a un mese di stop per Leao, sperando a questo punto che possa tornare disponibile per la prossima di campionato dopo Milan-Bologna e che quindi possa tornare al centro dell'attacco. È ovvio che l'assenza di Leao porta a fare dei ragionamenti su chi giocherà al suo posto, ragionamenti che si restringono a Santiago Jiménez, che ha anche segnato col Messico come vi abbiamo detto ieri, e Christian Pulisic, che ha fatto un assist, e che sono i due veri giocatori che stanno bene ad oggi, perché anche in Nkunku, anche ieri abbiamo parlato di questo con il dottor Marano, non è in condizione, quindi gli serviranno magari un paio di settimane, 3 settimane per tornare al 100% o quasi. Quindi insomma la situazione è questa, abbiamo avuto conferma dal diretto interessato, perché ieri Leao ha detto è una lesione che non va sottovalutata, e quindi lo aspettiamo e speriamo che Milan-Bologna sia l'ultima partita che salterà. Esattamente. Con ogni probabilità giocheranno quindi Jimenez e Pulisic, perché Nkunku ha 30-45 minuti nelle gambe e non di più, e quindi è difficile vederlo partente dall'inizio,
perché altrimenti poi arriva cortissimo ed è un cambio obbligato praticamente fin da subito, quindi lo avremo a disposizione come subentrante. Morale giocheranno Pulisic e Jimenez, che oggi si riaggregano al gruppo dopo le trasferte negli Stati Uniti e Messico, rispettivamente, per le 2 amichevoli che hanno giocato. Non ci sono quindi grandissime novità di formazione, penso, all'orizzonte, se non appunto che giocheranno esattamente loro due. Detto questo, Henry, a proposito di basso minutaggio, non dovrebbe avere neanche lui un minutaggio enorme. Stiamo parlando di Adrien Rabiot, Sì. che arriva oggi a Milanello per la prima volta, si mette a disposizione di Allegri. Deschamps stesso in nazionale ha detto che insomma ha ancora bisogno di lavorare perché il minutaggio non è altissimo che può garantire. Me lo aspetto anche lui convocabile, ovviamente, ma partente dalla panchina. Sì, sicuramente. Ci sono giocatori già un po' più rodati. Penso tra l'altro Loftus-Cheek è stato convocato, quindi si è allenato con la nazionale, ma non ha giocato, no? E quindi No. magari è più fresco, viene da un gol. Abbiamo Fofana, che comunque non è stato convocato dalla nazionale e ha avuto tempo, diciamo, per riposarsi. Yashari sappiamo che è fuori. Modric ha giocato tanto, ma Modric, se sta bene, non puoi toglierlo dal campo, perlomeno dall'inizio, poi magari puoi dargli un po' di minuti verso la fine e quindi la situazione è abbastanza chiamata. Oltre a Rabiot, che arriva oggi, che andrà in panchina, Simo, resta da capire poi la situazione Stupinian, che è l'unico forse ultimo dubbio che ci resta, perché ricordiamo che non è stato convocato dall'Ecuador, dicono dall'Ecuador appunto che si sia fermato in tempo e che sia rimasto fuori per motivi precauzionali, ma comunque è una situazione da monitorare, perché altrimenti devi schierare Davide Bartesaghi o inventarti qualcosa con il Jolly Salmacher. È una situazione da monitorare. Tornando su Rabiot, non penso gli serva il tempo di Nkunku, cioè ho l'impressione anche per come è iniziata la stagione di Rabiot, per il fatto semplicemente che è andato in nazionale, che nel giro di poco Rabiot anche sotto Allegri possa prendere il via. Ecco, bisogna capire quanto ci metterà. No, diciamo che sono situazioni ovviamente diverse. La questione Stupiniani è presto detta, sembrerebbe, ma usiamo il condizionale perché siccome lo visitano oggi è inutile che stamattina ci avventuriamo, sembrerebbe rimediabile la questione, quindi che non ci sia grandissimo danno muscolare e quindi possa essere a disposizione già per domenica sera. Però insomma, siccome lo visitano oggi è inutile che ci lanciamo ma nemmeno loro lo farebbero, insomma, è anche giusto così. Se un giocatore rimane fuori per una partita è giusto dargli un'occhiata, perché altrimenti magari si rischia inutilmente. È anche arrivata, diciamo più o meno, la fine di una settimana importante per quanto riguarda, tra mille virgolette, lo stadio, perché in realtà, come state vedendo, sta quasi iniziando a diventare una questione politica, cosa che non è mai stata ovviamente, ma si sta un po', diciamo così, mettendo l'etichetta della politica intorno allo stadio di San Siro. Ha parlato De Servo, ha parlato alcuni esponenti della maggioranza, ha parlato il sindaco Sala, mettendo, diciamo così, quella che è la questione San Siro. Ne parliamo perché poi ovviamente parliamo della questione cambio di proprietà, non è che siamo impazziti a parlare all'improvviso di stadio, però capite bene che se inizia a diventare una questione politica, per come la vedo io e per come l'abbiamo vista negli ultimi anni, più che essere un aiuto diventa una zoppia questa. Un ostacolo. Io onestamente non so come andrà a finire. Sicuramente dalla giunta del Consiglio Comunale uscirà la delibera del Comune di Milano per farla firmare al Consiglio. Poi la stessa Sala ha detto la rimandiamo al Consiglio, se il Consiglio non la voterà è un problema, tra virgolette, che il Consiglio non l'ha voluta votare, non certo del Comune di Milano. Quindi Chiaro. quasi rimandando la palla dall'altra metà campo dicendo noi abbiamo fatto quello che dovevamo fare, l'abbiamo fatto nei tempi giusti per non andare incontro al vincolo,
Poi se la politica ce la boccia, Sai Simo, qual è la cosa triste? È che inizialmente sembrava ci fosse un po' di politica nella questione stadio. Adesso sembra che ci sia un po' di stadio nella questione politica, e quella è la cosa più triste forse, no? Perché comunque non stiamo parlando di un giocatore che dopo un anno rivendi, come tanto piace fare ai nostri dirigenti. Stiamo parlando dello stadio del Milan, che è una roba che dura 100-150 anni, a meno di clamorosi colpi di scena, cambi diciamo radicali e via dicendo. Quindi è quella la cosa un pochino triste, che stiamo facendo un po' tutto di fretta, cambiando idea 1600 volte, una cosa vale l'altra. Triste, situazione triste mi verrebbe da dire. E a proposito di stadio, ci ricolleghiamo appunto per parlare della questione cambio di proprietà. Senza precorrere i tempi, perché anche qui non è giusto farlo, però mi sembra che ormai tra mille virgolette anche qui i piani siano abbastanza chiari, che poi cambino i protagonisti, gli addetti ai lavori, piuttosto che le tempistiche, eccetera, ma un po' i piani iniziano a essere, non dico chiari, però quantomeno sembra esserci una strada. Per lo stadio si era partiti con un'idea molto precisa, ovvero quello di costruire uno stadio di proprietà del Milan. Punto. Poi, non avendo trovato né i finanziamenti necessari per, né un socio sostenitore che ti aiutasse per, né un socio di minoranza magari che potesse dare il naming rights allo stadio e quindi ti aiuta per, si è dovuti un po' congelare la questione San Donato e si è dovuti, diciamo così, andare a rimediare l'unico partner possibile della vicenda ancora, cioè l'Inter. E l'Inter, grossa voglia di andare a San Donato, non ne aveva voglia di, molto prima di andare di verificare San Donato, di perlustrare ogni angolo della possibilità San Siro, tant'è che infatti siamo tornati a San Siro, prima per un mese e mezzo, 2, per capire se addirittura si poteva ristrutturare San Siro, dopodiché per lo stadio condiviso di Milan-Inter di fianco al vecchio San Siro, con San Siro demolito, eccetera, eccetera. Perché questo, diciamo così, è in questo momento lo scenario. Poi ovvio che se dovesse saltare San Siro, l'unica chance al momento percorribile all'orizzonte tra mille difficoltà sarebbe quella di spostare entrambe le squadre a San Donato. Ma questo è il piano stadio. Sul piano proprietà l'abbiamo sempre visto, anche in altre situazioni del passato, la volontà di Cardinale è quella di farsi affiancare da un socio sostenitore, da un socio di minoranza pesante, non uno che entra al 5%, al 10%, uno che entra rilevando praticamente il debito che ha con Elliott e grazie a questi soldi, cioè quelli che entrano dalla conversione delle azioni, saldare Elliott e essere quasi in due, diciamo così, a gestire il Milan. È ovvio, è evidente che chi entra non è che entra stravolgendo la politica di Redbird, non è che Redbird si mette un socio di minoranza che gli stravolge la politica sportiva o l'idea di business che ha del Milan, perché questo non è un'idea sportiva, giustamente, è un'idea di business. Sì. E qui va nel solco della famiglia Steinbrenner, che già conosce molto bene Cardinale, è già presente all'interno del Milan, è già in questo modello di business da anni, nel senso che tratta più o meno allo stesso modo i New York Yankees, di come Redbird tratta il Milan. Abbiamo visto, Henry, che non è stata presa benissimo l'idea, proprio per questo motivo, perché si continuerebbe in un solco che non piace. Sì, Simo, c'è poco da dire, anche perché cioè, non è che nel 2025 arrivano degli sconosciuti o delle persone che non conosciamo e quindi sono diciamo una tabula rasa, una carta bianca e li scopriamo col tempo. Cioè, ci sono tutti i mezzi e i modi per capire come hanno lavorato, chi sono, cosa fanno, e cosa hanno in testa e il background, no? di certe persone, di certi soggetti. Quindi se arriva una famiglia del genere
vai a controllare come magari sono stati gestiti gli Yankees negli ultimi anni, qual è il modello di business, anche qui ripetiamo purtroppo business, e quindi capisci un po' di cose. Ed è il motivo per cui poi non viene recepita bene, perché magari qualcuno può pensare, ok, allora magari andando via la parte Elliott ci liberiamo, passatemi il termine, di Furlani, però poi magari arriva qualcuno che d'altra parte lavora praticamente allo stesso identico modo, ecco, quindi diventa difficile dal punto di vista mediatico, no? Cercare di capire come andranno le cose, puoi basarti su come hanno lavorato finora, che il solco sarà lo stesso. Io, come diceva Bea ieri durante il talk, non penso che il tifoso del Milan domandi a gran voce lo sceicco con 7.000 miliardi, ok? O meglio, se arriva bene, però non penso che la domanda sia quella, ok? Penso che la domanda sia mettere innanzitutto al primo posto il calcio, perché siamo una squadra di calcio, e avere, diciamo, un pochino più di manica larga, un pochino più di margine nella gestione sportiva, non che devi spendere ogni anno 400 milioni come ha fatto il Liverpool e incassarne zero e fare rosso da 370 ogni stagione. Non penso sia questo il punto. Penso sia il punto mettere al primo posto il calcio, lavorare con in testa quella roba lì e magari essere un pochino più di manica larga, gestire certe situazioni in maniera diversa, non cedere ogni sessione di mercato 7 giocatori, ecco, avere 7, esatto, sono stato molto buono, avere quella cosa lì. E se arriva una famiglia che invece ha gestito lo sport di cui si occupa esattamente come è stato gestito il Milan fino adesso, ma è chiaro, è normale, anche sacrosanto che molti dicano no, che palle, tra virgolette. Certo. Chissà. Noi ci ritroviamo tra poco, ovviamente, per Lunch e Talk di questo pomeriggio. Siamo quasi arrivati in arrivo di Serie A e quindi è giusto ricominciare a parlare di campo, di Bologna, eccetera, eccetera, eccetera. Ciao. Ciao, a dopo. Amici rossoneri, è il momento di scendere in campo, perché è tornato il Fanta dei milanisti. In palio ogni giornata ci sono maglie ufficiali del Milan, buoni Amazon da 100 euro e, tra i premi finali, iPhone 16, MacBook Pro 14 pollici e molto altro. 270 crediti per la rosa, mercato sempre aperto, ma soprattutto solo milanisti. Sfida gli speaker di Radio Rossonera e gli altri ascoltatori. L'iscrizione costa solo 19,99 € per tutta la stagione. Vai su fantalgoritmo.it/Radio Rossonera e affrettati, perché in caso di spareggio vince chi si è iscritto prima.